Aia! Pronto? Pronto Italo? Oh bella Malloy! Allora? Come allora? Ho letto il messaggio? La macchina? Eh, sì, sì. Mio padre mi ammazza Italo, lo sapevo. Dai, non ti possiamo lasciare in mano niente. Non sapevo che non dovevo darla. Oh, senti. Ma hai visto cosa è successo? Hai visto? Hai fatto un casino Italo? Oh, ma vedi che... Oh, uè, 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 fatti bravo! Stai scianti eh? Stai easy eh? Ma come stai easy? Ma cosa? Oh, ma stai sereno, è tutto ok. Ma come è tutto ok? Come fa ad essere tutto ok? Ma per chi mi ha preso? Per uno che lascia nella merda gli amici. Ma come? La macchina? Oh, la macchina sta qua. Te l'ho portata a casa, te l'ho portata indietro. Ma co... Poi non hai capito? È successo una Cambogia, un casino. Ma che casino? Di zingari? Zingari, sì. Come stai amico? Davvero? Sì, zingari, zingari. No. Niente, allora, ti spiego. Eravamo io e Cato, eravamo in macchina. A un certo punto arrivano questi qua urlando, tutti strani, tutti vestiti strani. Che puzza, che odore. Ma levati via di qua. Ma se senti una cigaretta adesso, stai dove arrivi? Cimitero, grande cimitero. Cioè ti giuro, gente veramente strana, strana, gente veramente strana. Che cosa fai con questa benzina? No, niente. Puzzaci dentro in questa macchina, hai buttato la benzina in una macchina. Ma... poca da... Oh, guarda, un casino, un casino. Cani, coltelli, mi sa anche pistole, donne che urlavano, poi i bambini impazziti, guarda, un casino. Ma... e voi? Cosa avete fatto voi? Noi gli abbiamo consigliato innanzitutto di non fare gli arroganti, e che non è civile, rubare la macchina alla gente. Eh. Ma non ti conviene trovarti un bel lavoro? O te lo trovo io e non vai a bruciare questa macchina? Pensa che l'avevano pure riempita di benzina. Cioè, un disastro. Ti faccio lavorare io. Grazie. Non devi buttare la benzina per forza sulla macchina per... eh. Sì, sì. Cioè, pensa a te che gente. E allora alla fine? Alla fine, alla fine, visto che questi non ci mollavano, gli abbiamo tirato due capate e siamo saliti in macchina, ce ne siamo andati. Ma siete scappati? No. Sì, questa qui era l'idea di Cato. Poi io mi sono affacciato dal finestrino e ho cominciato a gridare, Bastardi! Questa qui era la macchina di Mallori! La dovevate lasciare stare! Non dovevate permettervi! Però poi sai com'è fatto Cato, non voleva scenate. Vabbè. Scusate. Questa è una cosa troppo cattiva te. Che pensi di fare? Lo so. E non è bene questo. Allora, faccia stare questa macchina che lo fai saltare in aria. Andiamo, andiamo. Beh. Comunque la macchina sta qua, è qua giù, parcheggiata. Ma che? Ma Italo io ho già chiamati i vigili. Oh, ma sei scemo! Ma no! Ma ti sto dicendo che la macchina è qui giù, parcheggiata! Vabbè dai, io Italo sto arrivando. Sì dai, bravo. Ecco così mi spieghi cosa è successo per bene. E stai più attento la prossima volta. Sì, scusami. No, come sto più attento? Che se non ce l'ho io a salvarti il culo. Ma sento che, vabbè, sto arrivando. Sì dai. Aspettami lì. Dai, ti aspetto. Ciao Italo. Ciao. Coglione. Che cazzo è adesso? Pronto? Pronto Italo, ascolta. Oh, Lori. Italo, io ti lascio. No, come? Sai, il mio istruttore di Pilates. Ma cosa cazzo è Pilates? Qui è splendido, affascinante. Sai, ha origini zingaro. No, pure zingaro. Ma che schifo fai. Ma sì, zingaro. Precisamente rumeno. Cosa? No, pure di Rimini, no. Ma cosa hai capito? Ma ce la fai? No, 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 no. Tu che non hai capito niente, Lori. No, no, ma poi è il genio. È troppo bello. Ascolta, Lori. È troppo bello. Lori, c'ho giù la macchina di Malloy. Ora ti vengo a prendere. No, Italo, ho deciso. No, no. No, tu non hai proprio deciso niente. No, Italo. Hai capito? No, Italo, sono convinta. Basta, è finita. Pronto, amore? Sì, stavo riposando. Sì, ho ammalato l'orologio, per caso. L'orologio? Magari nel macello di prima. No, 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 no. Sì, ho ammalato l'orologio. Vino Mario. Sonia Velocazzi. No, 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 no. I come from Sicily Isla in Italy Originario di Sicilia My roots are country in Agria I come from Sicily Isla in Italy Isla in Italy Originario di Sicilia My roots are country in Agria L'emigrato emigrando all'Italia Le bagiglie di ricotti in una macchina Si allontana dalla sua madre patria Dal taghetto si vede mezzina piccola No, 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 no. Lo pari di Sicilia Lo pari di Sicilia